Corri Forest, quando lei urla, Corri Forest! Corri Forest, Corri! Corri Forest, Corri! Ripartito a fare il campo, vorrete inseguitelo! Lui corre, alla fine gli chiedono perché, ma lui non lo sa perché. Anche noi corriamo, effettivamente non sappiamo da dove ci viene questa forza. Corri Forest, Corri Forest, Corri Forest, Corri Forest, Corri Questo è un bellissimo messaggio per tutti, anche chi non nasce genio o campione. Sono un po' zanchino, credo proprio che tornerò a casa. Mamma diceva sempre, la vita è uguale a una scatola di cioccolatini. Non so, è mai quello che ti capita. Ciao! Ciao!